SIGLA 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 Sappiamo che avete perso un uomo. Quindi che sei? Romolo il Tagliagule. Non è così che ti chiamavano incosso? Raccogliamo ciò che seminiamo. Possiamo scappare, nasconderci da questa legge, ma... alla fine ci trova sempre. Dai, così? Chi ti manda? Sono sicuro che ce la faremo. Non importa il prezzo che hai dovuto pagare, non importa. Quando arriverà il momento... tu lo accetterai. Poteva andare peggio. È giunto il momento di pagare il conto. SIGLA SIGLA